Domani sera andiamo tutti alla festa? Andiamo quando mi piacciono le feste, scusa? Quando mi piacciono l'estate. Bagnetto! Benvenuta nella mia nuova casa. Rimani a dormire. Male? Più sentito? No, non ci sentiamo da questi ingatti. Bello! Allora, lei è Lola e lei è Summer. Vedi, devo far casino, eh? No, quale casino? Sto ricco! Ti sei innamorata? E dov'è il problema? È figa, c'è un figlio, Milf. Oggi lo vedo proprio male. Ma lui è fatto così, eh? Se non soffre, non è contento. Tu dovresti essere in giro a fare i concerti, a suonare, perché è quello che ti piace fare. Se io dovresti dire di sì, a te peserà bene. Dici come va con Edo? Mi sono un po' incasinata, Sophie. Prenditi il tuo tempo. C'è mica fretta. Basta però che le cose le decidi tu, non gli altri o le circostanze. Non puoi stare tutta la vita dentro il box. Mi entra in gara. E' sorrisante. Amore nousa. Ciao. Grazie a tutti